Saluti a totus, benvenuti e benagattausu. Saluti ai spettatori de Radio Televisione Sarda, oi seus in Santu Lussurgiu, po a ricordare sa voce storica e s'animu nobili de Giovanni Ardu, sempre in Sugoro. Manifestazioni boffia des amministrazioni comunali, con medas ospitis de importu mannu, intra de gustus Elena Ledda, Simonetta Soro, Gianfranco Capiddu, su maistru, su sonatori Luigi Lai. Sa serata ad essi presentata de Ottavio Nieddu con su contributo scientifico de Giampaolo Mele e de Ignazio Macchiarella. Su concerto è stato organizzato des amministrazioni comunali paris con sa collaborazione de imprentas, sa Proloco, Radio Televisione Sarda, sa Fondazione Imnos e Custos. A su concerto hanno partecipai Simonetta Soro, Elena Ledda, Ichinda, su Coro de Bosa, su Concordo de Casteddu Sardu, su Concordo su Rosario, su Sonatori Luigi Lai, Francisco Medda Arrogalla e Ignazio Cateddu. Grazie. Aspetta, anzi cinta. Lì. Guardate il corteo, c'è la parte già avanzata. Poi c'è ciclofamento, dal terzo al quarto. Questo canto nasce da questa confraria, a noi in questa barrata, questa confraria di Rosario, che dopo su concordo può andare a cantare a Chiesa Santa. Il coro è nato in un periodo che stava finendo la tradizione, praticamente gli anziani stavano abbandonando e noi Ci siamo trovati proprio in mezzo tra il periodo di abbandono degli anziani e l'incertezza dei giovani. Ecco. Seu in compagnia di Gianfranco Capiddu, regista. Saluti Gianfranco, benvenuto e benagattau. Benagattau a Boisi e noi in Santu Lussurgiu. Poi ricordare a Giovanni Ardu, che è stato un cantante fantastico. Io sono contento perché ha portato un mozzico, un pezzetto di uno film che ha provato tanti anni fa, che si era Passaggi di Tempo, che racconterà questa storia del Sono se Memoria, che è questo spettacolo che abbiamo fatto 25 anni fa, che ha girato tutto sul mondo e che Giovanni ha girato con noi, siamo come una famiglia.
in questo spettacolo. È una barriera artista venuta in noi, questo zero. Siamo orgogliosi e uno va emozionato di vedere un pezzettino in cui Giovanni è il suo protagonista. Poi dai su via da Sabogi che faria parte di tutto questo spettacolo. Tutto questo spettacolo viene come una perda a Reggio in questa Bogi del basso. Non manca. E piganesa si scala se che miralambo s'amerighe da faghi ne farina e stasera cabruletta bruletta miralambo s'amerighe da faghi ne farina. Gli anziani ho visto che la clavite lo usavano durante anche il canto. Io mi ricordo molto bene una scena che è rimasta impressa da bambino. Era in una tappa del Miserere e stava iniziando il basso e gli ha detto la voce di stare fermo un pochettino ed ha portato fuori una bottiglietta di aranciata dalla giacca, ha tirato fuori la bottiglietta, ha dato 2 sorsattine e poi hanno iniziato il canto. Frequentatissime le cantine, si ritrovavano fra artigiani soprattutto. Mastro del Muro, Mastro dell'Inna, Tottopana, tutto dal magazzino. Tazzica da spitticca ma frequente, e campana. A Sant'Ullo Studio per tradizione quasi tutte le famiglie. Un goccio d'acqua vita è per provvista familiare, anche per offrirla agli amici. Ehi, è stato spettinato solamente con l'avvicinamento della bottiglia, l'ho spettinato. Ma Dani, non cazzi. Avrà inizio il concerto, sessione tra 5 minuti avrà inizio il concerto. A me mi ha lamentato una promessa che hanno fatto babbo e mamma di andare a Sant'Antina. Io avevo piccolo, tenia 8 anni. E si è tornato in seguito dei 40 anni. Queste immagini di Gianfranco Cabiddu che ha estrapolato, ha rimontato, andando ad attingere da 2 suoi importanti lavori, Passaggi di tempo e Sonos de Memoria, che Sonos de Memoria racconta attraverso la storia filmica, cinematografica della nostra regione un po' tutta la storia attraverso proprio le immagini, i suoni, gli artisti, i partecipanti. E di questo lavoro ce ne parlerà più tardi Gianfranco Cabiddu, lo stesso regista che avremo insomma ospite su questo palcoscenico. E queste immagini insomma ci suggeriscono che quella di stasera insomma sarà una serata importante che ci porterà insomma ad attraversare diverse fasi emozionali, un po' per il ricordo, per ciò che ci porta, insomma, l'amicizia e l'assenza insieme, ma poi l'emozione anche della musica, degli artisti che si alterneranno, degli amici di Giovanni che raccontano parte della storia stessa della musica della nostra isola. E stasera sono tanti che insomma in qualche modo creano questa sorta di flusso continuo sonoro, di narrazione, di ricordo, di incontro. Insomma sarà piacevole vivere
insieme a Concordia. Questo è il titolo che è stato dato a questo appuntamento. Un appuntamento molto sentito, voluto da tutta la comunità. L'amministrazione comunale, il sindaco di Goloi, si è fatto insomma portavoce di tutto questo sentimento della comunità di Santo Lussurgiu, che voleva come dire, ritrovarsi in questa piazza per riascoltare, ripensare a Giovanni, ma nello stesso tempo, attraverso Giovanni, insomma, ripassare quelle occasioni musicali degli artisti che sono stati i suoi compagni, che con lui, insomma, hanno condiviso tante esperienze. Per questo ringrazio molto l'amministrazione comunale, ho detto il sindaco, ma tutta l'amministrazione davvero. Voglio ringraziare poi le associazioni che si sono fatte carico, che hanno davvero dato un contributo importante per allestire insomma questa piccola ma complessa macchina insomma che stasera ci vede impegnati. Penso all'associazione Custos, penso alla fondazione Imnos, all'associazione turistica Proloco, ma anche Elena Ledda Vox, l'associazione Imprentas, e poi ancora Radio Televisione Sarda e Sardegna 2024, insomma, che insieme hanno voluto dare un contributo per allestire questo appuntamento, che poi rivedremo appunto sul canale 79 di Radio Televisione Sarda. Questa è solo anticipazione, nel senso che abbiamo attraverso le immagini cominciato insomma in qualche modo ad avvicinarci a quello che sarà il contenuto di questa sera. Voglio solo fare qualche ringraziamento e saluto. Intanto, con molto piacere, siamo molto onorati di avere Sua Eccellenza il Vescovo della Diocesi di Alghero Bosa, Monsignor Mauro Maria Morfino. Grazie per la sua presenza, grazie Eccellenza, grazie davvero. Sono felice di ritrovare qui a Santo Lussurgiu, nella sua città, il professor Giampaolo Mele, col quale avremo occasione insomma di scambiare qualche parola proprio sul palco, e ancora incontrerò in un momento anche molto importante che ci porterà insomma a ripassare sul lavoro del canto a concordo qui a Santo Lussurgiu anche il professor Ignazio Macchiarella, e poi insomma tanti artisti, tanti amici che si alterneranno sul palco. Ovviamente questa occasione non poteva che ripartire insomma su concordo, dal vostro canto, dal vostro patrimonio, quindi attraverso come dire, le voci del concordo riapriamo in qualche modo questo scrigno della memoria, del piacere, del ricordo, del patrimonio della comunità, e quindi invito su Concordo e su Rosario a salire sul palco con Antonio Cadau che è su basso, e Mario Corona, Zacontra, Antonio Micheli, Boche e Roberto Erio Contralto. Eccoli qua, eccoli qua. Con loro ci immergiamo subito nel canto, perché poi avremo occasione insomma anche di raccontare alcune cose. E a proposito di canti, frugando fra il patrimonio di questa comunità, del concordo più in generale, e loro hanno scelto di cantare stasera Si Studiantina, e quindi cominciamo così con la vostra musica, il vostro canto con Su Concordo e su Rosario. Comincia così a Concordia. Cantas trista al memoria al mischira, insatonitamente o arde mala. Cantas trista al
Bello questo applauso, ancora io lo vorrei, ancora forte, grazie. Ancora forte. Caro Mario, allora chiedo l'assistenza tecnica, un microfono 58 su asta, così possiamo intervenire, perché tu hai deciso di come dire, leggere qualcosa, ti sei organizzato insomma per darci una tua testimonianza che è importante stasera. Quindi adesso chiediamo allo staff tecnico, così approfitto anche per ringraziare e augurare buon lavoro a tutta la squadra tecnica, audio e luci guidata da Alberto R, da Albertone, buon lavoro, e tutta la squadra video guidata dal regista Marco Loi con tutto lo staff tecnico. Eccoci qua, ci siamo, possiamo immediatamente accedere da questa parte, così Mario insomma ci darà questa sua testimonianza. Prego Mario. Grazie. L'anzianità purtroppo ha bisogno di altri aggiuntivi. Intanto permettetemi di ringraziare il sindaco Diego Loi con l'amministrazione, che ci ha fatto anche una bella sorpresa invitando Sua Eccellenza Monsignor Morfino, il nostro stimatissimo vescovo. E quindi è doveroso anche da parte di Sugun Curdu esprimere i propri ricordi del nostro carissimo amico artigiano e cantore. In questa occasione è voluta da molta gente, da tutti noi in pratica, da tanto tempo. È difficile riassumere un'attività che è durata quasi mezzo secolo. In 2 righe non finisce neanche la pagina, quindi qualcheduno può perdonarmi se dimentico certe attività e certi personaggi.
in tutto questo tempo la figura di Giovanni ha contribuito a rendere le tradizioni della nostra comunità conosciute in tutto il mondo. L'affetto, l'amicizia nei confronti del nostro amico è dimostrata da tutti noi oggi qui riuniti e noi come concordo che abbiamo vissuto insieme a lui momenti di gioia, entusiasmo e tanti sacrifici. È bello vedere i volti di quelle persone che ci sono state vicine per cantare, dividere quelle emozioni prima di ogni esibizione. E Giovanni è stato una pedina importante dovuta a una innata passione musicale. Ricordo quando faceva gara col maestro Luigi Lai per far sentire che aveva la voce più bassa. Le risate poi, no? Le risate. Il professor Gianfranco Caviddu, che con il suo capolavoro di Sonos e Memoria ci ha fatto girare tutto il mondo. Elena Ledda, con i suoi concerti Cantende a Deus, insieme con Simonetta Soro, Paolo Freso e tanti altri musicisti che salutiamo con grande affetto. I qui presenti Francesco Medda Ragalla, Ignazio Cadeddo, Kinda Sandro Fresi, Marco Montoni, che salutiamo e diciamo grazie per la loro presenza oggi qui stasera. Il professor Ignazio Macchiarella, che per la nostra amicizia da siciliano è diventato lussurgese, non sardo, è diverso. È diverso. È giusto? È giusto, no? Il professor Giampaolo Mele ha da sempre seguito i nostri percorsi musicali, ci ha rappresentato in tutte le istituzioni additandoci come esempio. È l'illustre professor Giacomo Baroffio. La nostra amicizia risale a 38 anni fa con Autunno Musicale Como. Grande esperienza culturale fu quella. Bellissimo. Non dimentichiamo il maestro Salis. 17 anni di stretta collaborazione, ma per parlare di Francesco Salis bisognerebbe rimanere fino al mese prossimo perché non era possibile. Devo sottolineare anche, molti sicuramente non lo sanno, che su Concordes Rosario ha dato l'input per iniziare la fondazione Hymnos, quindi dovremmo essere soci fondatori. E Giovanni ne è stato anche il vicepresidente. Ma un saluto particolare lo dobbiamo al nostro carissimo amico Ottavio Nieddu. Dove sei, Ottavio Nieddu? Non potevamo scegliere un conduttore migliore e grande professionista per questa magnifica serata. Ci onoriamo della sua amicizia che per la nostra tradizione è stata portatrice di grande notorietà. Ottavio Nieddu è un grande professionista e noi lo sappiamo. Un abbraccio affettuoso ai cori di Castelsardo e Bosa, oggi presenti e con tanti altri che stiamo insieme da tanto tempo, da tanti altri cori, quasi tutta la Sardegna. Ilaria e Piero, vi abbracciamo tutti. Avevate genitori meravigliosi, magnifici. Termino con un saluto per tutti quelli che si onorano di appartenere alla confraternita del Santissimo Rosario, della quale Giovanni faceva parte. Ci è mancato, certo che ci è mancato e ci mancherà. Ma il modo migliore per ricordarlo è di continuare
la tradizione e le grandi manifestazioni religiose che noi abbiamo per ricordare il nostro amico Giovanni. Grazie. Seu in compagnia de Mario Corona, de su Concordia su Rosario, amigo e compagno de Giovanni Ardu. Mario, du fueddu a pizzus de questa manifestazione e proschettottu un arregodo de Giovanni Ardu. Questa die de oe è stata una die veramente bella. Da fummisi pensando dove zai di tanto tempo. Capite, Giovanni ha fatto cosa al me da questa tradizione di Ida e per suo concordo e per suo scantico, per questa tradizione di gusta Ida. Quindi è giusto che su manco questa comunità tenga da un ricordo e un ammento di questo vicino, di questo uomo che ha effettivamente lasciato una grande strada a sul giovane, capite? Su mezzo un modo per aumentare queste desideri, queste tradizioni che fu fare in esso. A intendere sos anzianos di Ida che hanno fatto queste tradizioni, ascoltando a Giovanni cantare, hanno classificato proprio su mezzo basso di tutti sono i gentos. Capite? Ascoltando una registrazione di uno e ascoltando il cantico di un'altra generazione, più anziana di noi, Giovanni fu di uno dei salvò che si lasciata, isolata proprio per su basso, che fu di una cosa che è stata di accordo con il suo cantico nostro. Ecco. Roberto, tu puoi restare, tu rimani Antonio, perché io chiamerei Antonio Meloni, Nicola Migheli e Sergio Scalas. Loro, a proposito di continuità, insomma è bello sapere che ci sono sempre dei giovani appassionati che proseguono questo cammino verso appunto la continuità del canto, ed è bello insomma sapere che insieme alla formazione degli adulti ci sia già una formazione di giovani che in qualche modo possono già insomma continuare già da ora insomma rappresentare per bene questo canto, e anche loro hanno scelto insomma una delle cose importanti del patrimonio repertorio dei canti del Concordo di Santo Lussurgiu sarà Sottavadrista, e noi con molto piacere li ascoltiamo, i giovani. No
Che bello ascoltarvi, grazie, grazie davvero, grazie infinite e complimenti. Complimenti per questo vostro impegno, va bene, per questa vostra passione, quindi grazie per quello che fate e per quello che farete per tanti anni. Grazie mille. I giovani, su Concordo e su Rosario di Santo Lussurgiu. Dunque, abbiamo citato più volte, l'abbiamo fatto in apertura, lo ha fatto anche Mario poco fa, citare Sonos de Memoria, forse, anzi credo senza forse, il più grande progetto musicale che sia stato mai, come dire, organizzato in Sardegna, che ha girato il mondo, e in questo progetto Luigi Lai, ma anche Lena Ledda che incontreremo più tardi. Luigi Lai ha avuto occasione insomma di condividere lo stesso palcoscenico con i tanti artisti del progetto di Sonos de Memoria, e noi stasera abbiamo il piacere di avere ospite Luigi Lai, e quindi io vorrei subito fare un abbraccio, un saluto forte per accogliere il maestro, e con lui, ecco qua, intanto vorrei farti godere di questo affetto del pubblico di Santo Lussurgiu. Grazie maestro, accomodati pure da questa parte. Io sono anche felice di incontrare un altro amico artista che, come dire, possiamo definire un po' il braccio destro, o meglio sa destrina, va bene, quindi Samanco Saman, insomma, perché Marcello Floris, musicista, adesso arriva. Eccola qua, da questa parte la sedia, sì, arriva subito. Dicevo, Marcello Floris, musicista, compositore, ha curato tutta una serie di arrangiamenti per il lavoro, tra l'altro che uscirà presto con l'ultima produzione, l'ultima fatica discografica che firma insieme al maestro Luigi Lai. E stasera hanno scelto di fare insieme un lavoro che appunto anche questo rientra in quel progetto discografico, ma è perfettamente aderente, insomma hanno scelto insomma, di proporlo stasera, di suonarlo stasera, perché vuole essere un omaggio a Giovanni. E quindi con il maestro Marcello Floris, con il maestro Luigi Lai, sì, primo brano Requiem, e poi dopo ci farai una cosa tutta da solo, però inizialmente questo Requiem, che sarà questo omaggio insieme alla chitarra, anche per ascoltare le composizioni del maestro che vanno oltre quel patrimonio musicale tradizionale che noi conosciamo, con i balli popolari che più tardi ci farà ascoltare, ma anche con tutti quegli accompagnamenti processionali, quelle animazioni della liturgia, della paraliturgia, insomma un grande uomo patrimonio, lo possiamo definire. Quindi Luigi Lai, e adesso il suo Requiem. Invendibile.
per Giovanni, questa era perfetta.
Grazie. Guarda Luigi, guarda il tuo pubblico, va. Troppo gentile, grazie. Grazie Emilia. Vorrei dedicare ancora una sonatina per Giovanni, un'Ave Maria, una musica che ho scritto solo, che ho scritto io, a Santa Maria. Questa ancora Marcello non ci ha ancora messo le mani, ma li metterà a mano anche questo. Quindi la farei adesso? Vai. No, va bene, ci fa piacere. Prego, maestro. Caro Luigi, grazie, che bello riascoltarti, grazie davvero, grazie. Ci legavo un'amicizia grande e poi lo sfidavo sempre a fare il basso io, perché io quando ho sonno ho veramente una voce bassa, siccome ci rientravo molte volte anche verso le 2 anche più tardi, e allora avevo la voce molto bassa e lo sfidavo, dai Giovanni che facciamo? Lui rideva naturalmente che era più basso, ma io lo sfidavo, ma qualche volta vedeva anche lui, adesso ti sfido io, dai, no adesso io non ho, devo avere sonno per poter competere. Grazie, buona serata. Luigi Lai, che bellezza. Seu in compagnia di Luigi Lai, su maestro Sonadori, che ad ricordare Giovanni Ardu. Giovanni è uno grande amico, veramente amico, e ho girato mezzo mondo un pari, che è stato bene bello. E una cosa che mi via sempre, voglio il telefonino, andando via mano a mano, è una bene che di lunga posta, mi guastava e poi mi ridorrava. E poi un'altra cosa con Giovanni, che quando lo sfidavo con un mente basso, io sono basso bellissimo, ed io quando teniamo sonno mera, devo la voce bassa, che si è suonata, e dato bene che ti sfido, e provaste, boh, ma lui era più basso di me, ma questi scherzi li facevamo. Bravissima, tutti sono bravi questi del coro di Santo Lussurgiu, tutti bravi. Ciao Giovanni. Oh, Luigi Lai ci ha portato anche col ballo questa inconfondibile chiusura del progetto Sonos de Memoria, e abbiamo anticipato insomma che avremo avuto occasione di incontrare
il regista Gianfranco Cabiddu e con molto piacere. Gianfranco, intanto chiedo se mi dai un altro microfono per il nostro ospite. Eccoci qua. Gianfranco Cabiddu. Grazie, siamo partiti proprio grazie, da una parte, buonasera un sunto del tuo lavoro per ricordare Giovanni, ma poi tra l'altro stai lavorando insomma anche sul film con Luigi. Sì, da tanti anni cose. sto lavorando su Luigi, ma su Sonosa Memoria quello che avete visto è solo un frammento di questa famiglia che si è mossa tutta insieme, musicisti di provenienza jazz come Paolo Fresu, Antonello Salis, classica, folk, ma se si può chiamare folk, tradizionale. E tutto si basava, e qui voglio ricordare appunto Giovanni, tutto si basava su questa sorta di pietra miliare, come una cattedrale, una famiglia costruita su questo basso che per noi era un po' proprio la prima nota che dava il via al concerto, per cui indimenticabile. Quello ha segnato 27 anni di vita in comune, concerti un po' in tutto il mondo. Il film era accompagnato da tutti questi musicisti che stavano sul palco assolutamente come una famiglia, a pari dignità, e ognuno di loro portava qualcosa che aveva dentro, qualcosa della sua storia, qualcosa della sua cultura, della sua immagine, e tutto insieme fa questa Sardegna che è un continente in qualche modo. Per cui sì, mi piace ricordare qui Giovanni, mi piace ricordarlo anche personalmente perché era una persona veramente straordinaria. Qua ci sono i ragazzi che abbiamo visto crescere man mano negli anni, qui c'era Siscrevamentu. Di Giovanni mi ricordo tante cose, ma mi ricordo soprattutto anche il suo sapere artigiano, perché io sono di un paese non molto lontano da qui, di Sedilo. Quando mia nonna non c'è stata più, io ho ereditato la tavola per fare il pane, però era rotta, era mangiata un po' dai tarli, per cui se questa tavola ancora sta in piedi e ci scrivo diciamo sopra ogni giorno, l'ha messa a posto Giovanni, che poi col suo sapere da falegname me l'ha rimessa a posto, e quindi niente, per me è insomma un fratello anche più piccolino di me, per cui insomma gli devo molto. Grazie. Grazie. Gianfranco, noi tenevamo molto veramente alla tua presenza, alla testimonianza, alla tua partecipazione, perché sapevamo e sappiamo insomma, della grande amicizia. E poi era un'occasione, credo, per tutti gli appassionati per ringraziarti per il lavoro che fai con il cinema, per quello che hai fatto con Sonos de Memoria, che è questo lavoro straordinario. Ho detto il più grande progetto musicale, ma davvero è così, mai ci saremmo immaginati o sognati soltanto di vedere tutti insieme questi grandi artisti in questo progetto che racconta anche la storia dell'isola attraverso le immagini che tu hai scelto una per una e sono diventati un grande docufilm. Allora non si usava tanto, ma insomma sono immagini tratte dagli archivi dell'Istituto Luce, rimontate, riviste, riselezionate e poi affidate come anima a tutti questi musicisti che l'hanno accompagnato in questi lunghi 27 anni, dove anche noi non ci aspettavamo, pensavamo doveva essere un evento speciale, lo è stato al Festival di Venezia, la prima è stata al Festival di Venezia per i 100 anni del cinema, mentre il cinema è andato avanti e anche noi siamo andati avanti con lui. Niente, l'anno scorso facevamo proprio, se ci perdonate, un anno di pandemia di stop, facevamo i 25 anni di vita di questo spettacolo, c'è stato un convegno per cui sono contento di rincontrare qui Ignazio Macchiarella, il professor Macchiarella, che tra l'altro appunto qui è di casa, perché c'è stato anche un convegno dove per la prima volta ho sentito ragionare appunto una serie di professori e personalità intorno a questo spettacolo che non volendo è diventato, ma poi ovviamente pigliandosi la responsabilità che è doverosa prendere quando uno fa uno spettacolo, è diventato un momento importante dove veramente le musiche della Sardegna e quel tipo di immagini costruiscono qualcosa che non è identitario ma è emotivo, ecco, un sentimento. Poi inseguivo quello facendo il film e quello ci ha restituito il pubblico da tutte le parti del mondo, dall'Inghilterra all'America, dappertutto.
Gianfranco Cabiddu. Grazie. Grazie di essere venuti qui per Giovanni, grazie. Gianfranco Cabiddu. Un altro amico artista, come dire, compositore elettronico, un live performer. Lui ha, come dire, avuto occasione attraverso, insomma, lo studio della musica elettronica, le sue composizioni, di rivedere, di manipolare molti elementi del patrimonio musicale, anche quello più tradizionale, per farlo diventare poi un'altra cosa, un altro scenario, e immaginarlo diversamente dal punto di vista musicale. Ha lavorato molto in tante produzioni musicali e lui ha lavorato anche e ha preso spunto, si è ispirato e ha ripreso anche alcune cose su un coro del suo rosario di Santo Lussurgiu, soprattutto il Miserere, per cui io vorrei invitare Francisco Medda a Rogalla. Grazie, con tutti i suoi progetti musicali, grandi successi, dei suoi CD, quest'ultimo che ha fatto con Mauro Palmas, insomma tante belle cose. E stasera ci porterà in questo suo mondo musicale, che è davvero estremamente particolare, ma molto, molto, molto affascinante. A Rogalla.
Francesco Medda a Rogalla. Grazie mille davvero, grazie. Seu in compagnia di Francisco Medda a Rogalla, può questionare di questa bella di Vesta, può ricordare Giovanni Ardu su concerto a Concordia. Francisco. Per me è un onore in mano, se ho pregiato, se ho spantato, se noi a suonare impari a grande, sia musicista sa che concordo su d'importo massimo per me e per questa formazione cosa mia. E in più devo tornare grazie a Posempiri, per questa ricchezza, per questo dono, poi tappo dentro questa fortuna di lavorare a pizzusu del suo miserere appunto del suo concordo, del suo rosario. Portavo in una maniera, come si può dire, abstract hip hop, come ti chissà una cosa normale, come ti chissà una cosa che succede e capita in ogni parte del suo mondo. Dunque, tornare su grazie, è una cosa stravanata e sono spantato. Adesso altri amici su Canto a Traggio, il coro di Bosa, io li vorrei avere subito sul palco, così i tecnici possono sistemare l'apposito microfono. Mi piace subito dire, ecco, intanto bello questo applauso di saluto e di benvenuto. Gigi Oliva, che non solo è un cantore ma anche uno studioso di questi patrimoni musicali, mi ha detto una cosa molto bella, ha detto, sai, nel mondo su Canto a Concordo siamo davvero frades, cioè siamo proprio amici veri, fratelli, ci sentiamo stretti, uniti, e stasera c'è solo una rappresentanza con il Canto a Traggio di Bosa, c'è Castelsardo, un'altra bellissima esperienza musicale, ma idealmente, mi diceva Gigi, sono veramente presenti tutti, come dire, i cantori che hanno avuto occasione, insomma, di condividere con Santo Lussurgiu, con Giovanni, ma con tutto il Concordo e su Rosario, insomma, la loro attività artistica e musicale. E stasera ci porteranno, anzi, voglio dire subito una cosa che mi fa molto molto piacere, col Concordo di Bosa c'è anche l'amministrazione comunale presente, quindi voglio salutare il vice sindaco Federico Ledda, buonasera e grazie, insomma, della sua presenza, mi fa molto piacere che sia presente tutta la comunità di Bosa, canta anche lui, vero? E quindi non poteva mancare certamente. Allora, il coro di Bosa ci porterà, insomma, dal punto di vista poetico, nella metà dell'Ottocento e nei primi del Novecento. E iniziamo proprio dai primi del Novecento, il periodo del Carnevale, e sappiamo quanto è importante a Bosa il Carnevale. C'è un testo di Giovanni Nurchi, scritto proprio per il Carnevale del 1903, che è un canto molto conosciuto per gli appassionati, insomma, di questo genere, Bosa Resuscitata. E poi a seguire un canto che credo che sia una forma proprio di canto, il vocione, dove all'interno come contenuto poetico c'è una poesia di una poetessa bosana, Caterina Murgia, insomma, che racconta tutta una serie di come dire, quadri, di istantanee sul paese. Noi avremo occasione, insomma, di ascoltarle attraverso il canto, quindi da Bosa Resuscitata al vocione, con Mario Addis su basso, Gigi Oliva contra, Torre Leoni su tenore e poi Alessandro Garzia contralto, e noi ascolteremo Bosa Resuscitata e poi vocione Bosa. Bosa Resuscitata intende solamente Geremia, intende solamente Geremia. Bosa Resuscitata intende solamente intende solamente
dai tanta malattia, già di bidò derrota istinuata, già di bidò derrota istinuata, dai tanta malattia, già di bidò derrota A tie galta tie il velo sol segreto de su coro. A tie il velo sol già conoscesi a mie che mi sei tanto cara più il tesoro. Già che mi sei tanto e quando siamo solas interpare sa ragionende mi consolas e quando siamo solas
Il coro di Bosa, grazie, grazie, i fratelli del canto concordo. Siamo in compagnia di Gigi Oliva del suo coro de Bosa, ospitisi dessa manifestazioni a Concordia. Gigi, du fueddosu a pizzosu di questa manifestazioni? Prima di tutto un saluto a tutti. Su questa manifestazione, per me è una manifestazione di Portomanno, poiché stiamo trasmettendo un uomine di Portomanno per la Sardegna, non solo per Santo Lussurgiu. Per me è stato doppiamente importante questa dia. Primo, per ammentos personale scappo dentro, che dopo cominciare a cantare proprio via giovane, non so 70 batto, 70 gimbe, il primo concerto che ho fatto, l'ho fatto con il suo Concordia del Rosario. Quindi Giovanni Ardu lo conosco da una vita. Altra cosa importante è che Giovanni Ardu con su Concordia del Rosario è stato un modello, un esempio per Santo Lussurgiu, che grazie a esso Santo Lussurgiu ha tanti giovani che cantano, che hanno mandato davanti il suo canto. Dopo ho cominciato a cantare con esso, con il suo quartetto mio, però non l'ho pubblicato a fare ciò che ha fatto esso. Però come lo sto continuando a fare, e per me Giovanni è sempre un esempio. E poi inoltre sono rappresentante pure da Campos, sono vicepresidente dell'associazione del Sozio Campos, che hanno bisogno di tutte le arti poetiche e musicali della Sardegna. E dunque devo rappresentare tutte queste arti che fanno musica in Sardegna, quindi un piacere essere in noi e aumentare l'amico Giovanni. Io sono veramente, ma lo dico non è una frase di circostanze, sono veramente molto felice di incontrare un lussurgese illustre, una persona che io stimo e ho avuto occasione insomma di leggere tante delle sue cose con molta ammirazione, per cui sono felice di avere sullo stesso palco insomma, dove sono io stasera il professor Giampaolo Mele, professore ordinario di storia della musica all'Università di Sassari, quindi sono molto contento di averlo qua per fare una riflessione insomma anche su questo mondo, sulla storia del concordo lussurgese, su Giovanni. Davvero sono molto sempre onorato. Troppo buono. No, sempre troppo buono, Ottavio. Intanto buonasera a tutte e a tutti. In primis desidero ringraziare gli amici del Su Concordia sul Rosario per avermi onorato con questo invito a partecipare a questo memorabile omaggio che celebriamo oggi in onore del grande Giovanni Ardu. E spenderò quindi una umile, concisa riflessione di un paio di minuti per non sottrarre tempo ai nostri amici artisti. E da un po' di tempo a questa parte vado perorando e propugnando le 7 C. Le 7 C. Non è una marca di latte, sono le 7 eccellenze di Santo Lussurgiu che iniziano con la lettera C. Queste 7 C hanno esordito nell'ambito di una trasmissione che celebrava il quarantennale del Su Concordia sul Rosario, trasmissione come sempre brillantemente condotta e orchestrata dal nostro Ottavio Nieddu. E le vediamo allora velocemente queste 7 C. La prima, scontata, eccellenza numero 1, C di Caddos, Carrelenanti, Carrasegare. Seconda eccellenza con la lettera C, Casizolu. Terza eccellenza con la lettera C, e attenzione a questa, Casapanca, Cassia. Quarta eccellenza con la lettera C, Coltelli, ma potremmo dire anche Cuoio nell'ambito dell'artigianato. Quinta eccellenza con la lettera C, attenzione anche a questa, Concordu, canto a Concordu, Confradias, Chida Santa.
Sesta eccellenza, con la lettera C di Santo Lussurgiu, cultura, Collegio Salesiano, centro di cultura. E infine, settima eccellenza, con la lettera C, centro storico. Chi può confutare che queste non siano eccellenze in Sardegna a Santo Lussurgiu? Peraltro potremmo anche accendere un'altra lista con la lettera A Bardente naturalmente, acqua di San Leonardo, ma insomma non esageriamo oggi e atteniamoci alle 7C. Le eccellenze presuppongono tradizione, implicano presenze di maestri, tradizione senza soluzione di continuità. E tutte le comunità, ogni società ha bisogno di maestri, di mastros, nel senso più completo e profondo della parola, in tutti i settori della vita e delle professioni. E Giovanni Ardu era un autorevole maestro, un mastro, in due eccellenze di Santo Lussurgiu, in due campi. L'intaglio del legno, Casapanca appunto Cassia, e l'arte del canto a concordo. Badate, quando nel Medioevo, che è l'epoca di cui io mi occupo, moriva un magister, cioè un maestro, appunto un mastro, si diceva che era un danno più grande dell'incendio di una biblioteca. Perché? Perché il maestro è una biblioteca vivente, è una biblioteca ambulante che trasmette il suo sapere direttamente con la sua persona, oralmente. E allora voglio terminare questa sbilenca e minuscola riflessioncina esprimendo una certezza, una convinzione. Io sono sicurissimo che dall'8 luglio 2020 la Madonna degli Angeli, che è a casa qui, in questa splendida chiesa di fronte a noi e dietro di voi, insieme a San Lussorio si godono il canto dei salmi, e in particolare il Salmo 50, il Miserere, rafforzato dal basso possente e armonioso di Giovanni Ardu. Giovanni Ardu, Mastrellin, Giovanni Ardu, confrade, Giovanni Ardu, cantore, Giovanni Ardu, illustre lussurgese. Grazie davvero, Giovanni. Lo vedi, tutto il paese ti vuole bene, ma questa splendida serata dimostra che ti vuole bene tutta la Sardegna. Per cui, davvero, grazie, sempre in Sugoro. Giovanni Ardu. Grazie, professore. Grazie davvero. Sempre in Sucoro. Sì, possiamo preparare per un altro amico artista. E ve l'ho detto, insomma, questa serata ci avrebbe riservato, insomma, molte emozioni, molte occasioni, insomma, anche per riflettere. Il professor Giampaolo Mele ci ha aiutato molto anche in questo senso. Grazie ancora. Ce l'avete un altro applauso per il professor Mele? Grazie. Grazie davvero. Grazie davvero. Adesso uno spazio musicale, un artista, un musicista, un chitarrista che ha iniziato la sua relazione di amicizia su un coro e sul rosario lontano dalla Sardegna, curiosa, negli Emirati Arabi, 2015-2016, una settimana intera sono stati lì a raccontare alcune cose della Sardegna e lì è iniziato un rapporto di amicizia. Ignazio Cadeddu è un musicista che tra l'altro
ha studiato molto la figura, è stato occasione oggetto della sua tesi di laurea, cioè uno dei più grandi chitarristi della tradizione musicale, insomma legati anche al ballo popolare, Nanni Serra, e in Ignazio Cadeddu, che io vorrei avere subito qui vicino a me. Ritroviamo insomma quello stile, quelle note, quegli arpeggi e quelle scale. E in questo ballo che ci porta insomma un po' nell'area della Marmilla, lui è di Assolo, quindi quei territori della Giara, lui ha fatto un bel lavoro che è un po' una sorta di trasposizione di alcune frasi nodas delle Launeddas, ma poi ovviamente ci sono tutte le sue composizioni che rientrano nell'ambito di quelle ritmiche, di quei tempi, di quei movimenti che rientrano insomma nel grande alveo del ballo popolare. Quindi sarà piacevole questo campidanese con lo stile insomma di Ignazio Cadeddu.
Ignazio Cadetto, grazie, grazie caro, ciao. Oh, dunque. Adesso un altro progetto musicale, una sorta di omaggio della Gallura, insomma, per questa serata, con una formazione, in questo caso un trio, ma è proprio un progetto musicale che nasce dall'esperienza principalmente di due artisti. Allora, un musicista, Sandro Fresi, musicista gallurese, che coloro che amano insomma la musica in Sardegna conoscono molto bene. Io devo dire ho attinto a piene mani dalle sue composizioni anche per alcuni filmati come colonne sonore. È un musicista raffinato e creativo. Sandro Fresi ha avuto occasione insomma di creare questa formazione, questo progetto che è sfociato anche in un recentissimo album, quindi un prodotto discografico che si chiama Kinda, insieme a Marco Muntoni. Marco Muntoni è una delle voci insomma storiche nella Gallura, perché fa parte insomma del coro Gabriel, ma con tutta una serie di collaborazioni, di sperimentazioni, ha scelto anche di mantenere sia l'attività all'interno della coralità a Taja, sia questa sua ulteriore occasione da solista insieme appunto al gruppo Kinda, dove c'è una preziosa collaborazione, complicità artistica e musicale. Noi lo sentiremo stasera perché la formazione sarà in trio con Mauro Fresi, che suona il sax soprano. Ecco, insieme hanno elaborato questa produzione musicale che è molto interessante. Io ho ascoltato di recente il disco, ho avuto insomma il piacere di averlo non appena è stato stampato, e devo dire mi ha sorpreso piacevolmente, perché intanto ci si ritrova con alcune cose che fanno parte proprio dei suoni più tradizionali, dei patrimoni dell'area gallurese. Penso a Gentili e Graziosa, che noi ascolteremo stasera come primo canto in una rielaborazione con degli arrangiamenti che sono appunto stati studiati, ideati e prodotti da Sandro Fresi e interpretati nella voce da Marco Muntoni, che ci riporta insomma a quei patrimoni di canti tradizionali, quei canti aggesi tradizionali, ma che tutti insomma soprattutto gli appassionati di questi generi musicali conoscono bene. E poi un'altra preziosità, che è una delle liriche di Don Bain Pes, quindi il grande poeta, il Catullo gallurese, insomma, che ha scritto veramente tanti lavori e tante poesie, e uno di questi lavori è Lucanto in Mari. Questo sarà insomma la proposta. Entrambi questi brani, questo il secondo, come vi ho detto, con il testo di Don Bain, la musica naturalmente di Sandro Fresi, e questo è una occasione per anticipare, per far conoscere appunto questo lavoro discografico che è appena stato prodotto, per cui vorrei averli in scena se fosse possibile. Kinda, quindi con Sandro, che poi Kinda è bellissimo perché in gallurese vuol dire girare la chiave, aprire una porta, creare un nuovo scenario, guardare oltre, quindi Kinda è bello anche per questo. Quindi Sandro Fresi, Marco Muntoni, Mauro Fresi. E Sandro oggi, visto che tra le sperimentazioni ci sono sonorità arcaiche dell'isola, ma anche legami con il sintetizzatore, quindi l'elettronica, e sarà piacevole anche questo sguardo molto fresco e creativo del progetto Kinda. Vi lascio con loro in Gentili e Graziose e poi Lucanto in Mari. Canti d'amore che se vede.
non godo più chi d'aria sirena, quando tu agli orizzonti, sacro furore, fantasia e vena. Quando tu agli orizzonti, sacro furore, fantasia e vena. Li dolci rusignoli, li canari e li suoi filumeni, prima di scilu soli, alle più noddani, ali me peni, prima di scilu soli, alle più noddani, ali me peni. Buschiri e fontani, li ninfisoi m'occultano vari, sireni nossani, con dolciura sciurdi, lo canto in mare. L'inganni e vanità, mani lume du tempo fraudato, senza conosci mai un bel chi verdadero sia stato, senza conosci mai un bel chi verdadero sia stato. Buschiri e fontani, li ninfisoi m'occultano vari, sireni nossani, con dolciura sciurdi, lo canto in mare. Lo canto in Maestro Fresi, Maestro Mauro Fresi. Il progetto Kinda, Sandro Fresi, grazie. Marco Montoni, Marco Fresi, grazie. Grazie. Grazie mille. Seu in compagnia dei Kinda, Marco e Sandro, seus a Santo Lussurgiu può ricordare Giovanni Ardu un ammento di questa voce storica di Portumanno. Tanto io Giovanni Ardu l'ho conosciuto qualche tempo fa, quando veniva a Chici a Cantos in Carrela, ho avuto la fortuna di conoscerlo e conoscerlo pure cantando. Sono veramente contento di essere qui a Mintallo,
con questo nuovo progetto che è insieme al mastro Sandro Fresi, e di questo progetto magari vi dà una spiegazione meglio Sandro. Dunque, questo progetto nasce da una ricerca innanto alla tradizione orale del canto sostanzialmente a tagia, che sarebbe questa particolare forma di polivocalità che è tipica di Lagaddura, o meglio di Tempiu, Agiu e Boltigliata. Noi abbiamo fatto una serie di arrangiamenti innanto a questi brani, a questi pezzi della tradizione, ed abbiamo posto ancora della musica originale nostra, utilizzando questi strumenti particolari come la ghironda, come lo tamburo di Gavoi, oppure come l'armonium, insieme ancora a strumenti elettronici, cioè attuali da Bach. Adesso invitiamo altri amici, altri fratelli, come ha detto Gigi Oliva, sono del Concordo di Castelsardo. E li vorrei avere subito sul palco, se fosse possibile, così diamo la possibilità ai tecnici, insomma, di sistemare intorno a loro il microfono apposito. Il Concordo di Castelsardo ci porta, insomma, per questa occasione sul palcoscenico uno di quei brani che possiamo definire, insomma, extraliturgici profani, nel senso che è uno dei canti, tra l'altro che è molto bello, perché forse si può definire canto degli Anna, nel senso che erano quei canti che venivano eseguiti alla vigilia dell'Epifania, proprio in giro per le case. Ci riporta anche una bella tradizione, insomma, vissuta in questo caso a Castelsardo. Quindi con il Concordo, che credo questa formazione nasca negli anni 90, ma forse 20 anni prima avevano già cominciato a cantare, ad avere anche questa relazione di amicizia anche con il Concordo di Santo Lussurgiu. Per cui con molto piacere, devo dire, il Concordo di Castelsardo, stasera Giovanni Pinna, che è contra, Gianni Pinna, che è voce e falsetto, poi ancora Stefano Tugulu, voce, Gabriele Farina basso e Pier Giuseppe Pinna ancora falsetto. Accomodatevi qua, il palco è tutto vostro, e naturalmente anche il pubblico in questo caso, e abbiamo detto che, visto che era il canto della vigilia della Epifania, il canto dei tre re, e quindi li ascoltiamo con molto piacere, il Concordo di Castelsardo. Li tre re sapiesini uguali, pal via di la stella con premuri. A pesettalo nostro Salvatore, che è nato dalla notte.
anno è buon anno, se è buon anno è buon anno, notte Grazie, grazie mille, grazie. Ciao ragazzi, ciao Giovanni. Siamo in compagnia di Giovanni Pinna, del suo concordo de Castello Sardo. Saluti Giovanni, beniveniu. Ciao. Quando nasce il suo concordo de Castello Sardo? Sì, il concordo di Castello nasce negli anni 90. Da una scissione che è stata con la confraternita, ma si deve vedere di Giovanni, noi con Giovanni e con il concordo di Santo Lussurgiu ci conosciamo dagli anni 70 e ci siamo incontrati per caso a cantare in pari e da questo momento è nata un legame che era il riconoscimento della bravura e della forza di poter trasmettere che era veramente la tradizione. È chiaro che l'amicizia poi è nata, un'amicizia profonda, ma pure con le famiglie, non solo con Edi. È andata avanti così. Un altro dei motivi che a noi ci liava era il fatto che eravamo praticamente cavalcando un momento in cui tutto era il parente, non era più nulla. Eravamo imparati solo noi con questa gana di poter portare avanti le tradizioni, di poter trasmettere agli altri, alle giovani che sono gli anziani hanno trasmesso a noi. E quindi questa cosa ci ha fatto diventare ancora più uniti. E gli anni si è rafforzata questa cosa e siamo riusciti a fare tante cose in pari, a andare a tanti luoghi in pari, a cantare, a trasmettere agli altri, soprattutto alle giovani, chissà che era la tradizione vera di Luganta Concordo. Wow, che belle cose stasera, quante belle cose stasera, quante belle cose. Adesso vorrei avere sul palco una persona molto cara per me, insomma, visto che ho anche l'onore della sua amicizia, e proprio per parlare un po', ancora una volta, aiutarci in questa riflessione sul mondo del canto a concordo qui a Santo Lussurgiu, canto a concordo più in generale. Per cui vorrei invitare il professor Ignazio Macchiarella, ordinario di etnomusicologia dell'Università di Cagliari. Buonasera caro professore, buonasera. Caro Ignazio. Buonasera. E chiedo a Marcus se mi manda in onda anche la copertina del libro, perché racconteremo un po' di cose anche da questo lavoro che tu hai fatto sul canto a concordo. Sì, io ho avuto la fortuna di incontrare e di conoscere su Concordo sul Rosario nell'84. Me ne sono innamorato a prima vista e questa amicizia è andata avanti per tanto tempo, e ancora oggi va avanti. Si parlava di fratelli prima, per me loro 4 sono stati fratelli un po' più grandi che non ho avuto, e ho avuto in loro un rapporto di amicizia, di fratellanza che andava al di là del canto, che riguardava la vita quotidiana. Mario con molta generosità mi ha definito un lussurgese acquisito. Sto studiando per diventare lussurgese, perché è complicato, perché come Giampaolo ci ha spiegato, un paese con tutte le eccellenze è difficile diventare lussurgesi, no? Ma sto studiando, mi sto impegnando lentamente. Adesso la prossima tappa è parlare in limba, e questa è la prossima tappa.
No, dicevo, e quindi insomma ho sviluppato rapporti di amicizia molto intensi e per me per esempio andare a casa di Giovanni e incontrare Giovanni e Giovanna, vorrei ricordare anche Giovanna perché insomma è stata anche lei... Qualche giorno fa sono stato al cimitero e c'è la tomba dove c'è una foto bellissima che i figli hanno scelto, dove sono loro due accanto che ridono e dà proprio l'idea dell'atmosfera bellissima che c'era andando a casa di Giovanni e di Giovanna. E quindi per me insomma questo rapporto di amicizia è molto intenso, però non volevo parlare di questo, volevo appunto raccontare di questo libro che è stato un lavoro che abbiamo fatto insieme, che mi è stato richiesto già il primo giorno che ho preso possesso della casa qui a Santo Lussurgio. Adesso c'è la casa e mo scrivi il libro, questa era la cosa. E io ho detto bene, lo facciamo, io scrivo il libro ma se lo facciamo insieme. Ci abbiamo lavorato 3 anni e mezzo di discussioni, anche un po' di scontri, insomma, di opinioni diverse. E alla fine è venuto fuori questo libro in cui si racconta non soltanto della musica, ma si racconta di come si parla per la musica. Perché spesso i musicisti sono un po' come i calciatori, dicono sempre le stesse cose. I musicisti del canto a concordo no, perché hanno un sacco di cose nuove e belle da raccontare e da dire. E con loro era sempre una sorpresa. Tutte le sere che ci trovavamo in confraria o da qualche altra parte per scrivere e ragionare su questo libro, ogni sera era una sorpresa. E io ho imparato tante cose sul canto a concordo proprio anche dalle loro parole. Per cui, insomma, per questa sera avevo pensato appunto di organizzare, con l'aiuto di Simonetta Soro, che adesso leggerà lei con la sua bellissima voce e non con la mia bruttissima voce, ho arrangiato un po' alcune delle frasi che in questo libro Giovanni, Mario, Antonio e Roberto dicono, ed è un arrangiamento per parlare di 4 cose, ma molto brevi, insomma, dura poco. Parlare di 4 cose che vengono fuori in questo libro. Innanzitutto, cosa significa cantare a concordo. Poi, cosa significa andare in giro a cantare a concordo nel mondo. Abbiamo visto che loro sono andati in giro per il mondo. E quindi cosa ha significato per loro. E poi di identità non si poteva non parlare di un canto identitario lussurgese. E poi, per concludere, il futuro del canto a Santo Lussurgio. Per cui, insomma, questi sono gli argomenti. Adesso, come si fa? Invitiamo Simonetta Soro intanto. Che bello. Simonetta, avremo insomma occasione quindi di ripassare intorno a queste pagine una parte soltanto, ma su questi temi che Ignazio Macchiarella ci ha già anticipato, per cui lasciamo giusto il tempo, perché così con Simonetta Soro, che chiederemo insomma di stare ancora sul palco, perché poi dopo avremo anche un incontro con Elena Ledda e anche gli altri musicisti, e quindi insomma ci avvieremo verso la conclusione di questa serata dal punto di vista musicale, ma poi avremo delle altre cose belle sempre qui su questo palcoscenico. Allora, visto che insomma sono riusciti a cablare in tempo record, quindi grazie ancora una volta a tutta la squadra tecnica, noi Ignazio ci possiamo allontanare, lasciamo il palcoscenico tutto per Simonetta Soro, perché così preparano anche le luci giuste per questa situazione. Cosa significa cantare a concordo? È la voce di Giovanni. Concordo vuol dire accordo, che è diverso da concerto, che vuol dire concerto. Ci sono dei modi di dire della lingua sarda dove si usa la stessa parola. Sesa concordo vuol dire vai bene, stai bene, mentre isconcorde, che si dice con una espressione ironica, significa qualcosa che non va bene. Poi si dice anche oga sconcertada, quando non si canta bene, quando le voci sono messe male. Il nostro canto, cantare a concordo, è come un documento canoro del passato, perché non essendoci stata l'interruzione storica, noi ci consideriamo come un documento antico. Roberto, cantare è un bel piacere che non si può descrivere. A me piace cantare al buio, viene meglio, perché uno si concentra di più. Io di solito chiudo gli occhi quando canto per non farmi distrarre da quello che c'è intorno, per concentrarmi su quello che sto cantando
e sentire meglio gli altri. Giovanni. Soprattutto cantare il canto sacro è bello, però solo in chiesa, perché rende le funzioni più belle, più importanti. E quando sei lì con gli abiti della confraternita e tutti ti ascoltano, è una sensazione bellissima che non la puoi spiegare a parole. In generale possiamo dire c'è una grande differenza fra cantare a concordo dentro e fuori la confraternita. Gli altri cori del paese che cantano il nostro repertorio lo fanno in un altro modo. La differenza si sente, un esperto se ne accorge. Mario. E comunque la verità è che per essere dei veri cantori, formare un concordo, bisogna essere soprattutto amici. La nostra storia, la nostra attività di cantori è la storia della nostra amicizia che si è sviluppata negli ultimi 30 anni. Ma poi basta pensare questo, con uno con cui non si hanno buoni rapporti personali, come si fa a cantarci insieme? Devi stargli accanto, parlarci, toccarsi, trovare un affiatamento. Ma se un altro ti sta antipatico o ci hai litigato, come puoi farlo? Uno per cantare a concordo deve dare il massimo di sé. Ci vuole vicino il calore e l'amicizia degli altri con cui canta. Antonio. Ma io dico che quando uno impara la voce da un anziano non deve cercare di imitarlo. Si deve ascoltare come fanno gli altri, ma ognuno deve crearsi la sua tecnica di voce, senza cambiare nulla nella tradizione, ma solo un suo modo di cantare. Gli anziani avevano una loro tecnica, noi abbiamo trovato la nostra. In giro per il mondo a cantare è sempre Giovanni che parla. Quando penso ai tanti concerti che abbiamo fatto, a tutti i grandi musicisti con cui abbiamo cantato, mi dico: ma io non sono musicista, ma che tipo di musicista sono? Un giorno un musicista professionista, di cui non faccio il nome, mentre gli dicevo questi miei pensieri, mi ha detto: sì, voi non siete musicisti, ma di certo lavorate come musicisti più di tanti di noi. Per me è stato importante muovermi, andare in giro a fare concerti, perché ti fa capire quanto è importante la tua musica, ti fa conoscere musiche diverse e mondi diversi, ti fa riflettere. Io comunque mi reputo personalmente fortunato, perché io per campare faccio l'artigiano, il falegname, intagliatore e restauratore. Ho a che fare con la tradizione e posso esprimermi seguendo la tradizione. E lo stesso faccio per divertirmi cantando a concordo. Seguo la tradizione e mi posso esprimere musicalmente. Forse bisognerebbe fare un parallelo fra il mio lavoro e il canto. Me l'ha detto una professoressa dell'università. Secondo lei bisognava accostare architettura e canto, l'armonia nell'architettura di un centro storico come quello di Santo Lussurgiu e l'armonia del canto. Antonio. Per me i concerti che abbiamo fatto in giro per il mondo hanno rappresentato un traguardo importante per la nostra vita. Abbiamo conosciuto altre culture, altri modi di pensare, di vedere le cose, altri modi di vita, sia nel bene che nel male, perché abbiamo visto tanta ricchezza, ma anche tanta povertà. Ci siamo avvicinati a culti religiosi diversi dal nostro. Roberto. Non sappiamo bene quanti concerti abbiamo fatto in giro per il mondo. Credo che abbiamo superato molto i 400. In questi anni noi abbiamo preferito la qualità. Abbiamo preferito la serietà di un concerto in un teatro con i posti numerati, con un presentatore che spiega che cosa si sta ascoltando. È stata una scelta la nostra, ma anche qualcosa che ci è venuto naturale, perché le caratteristiche del nostro canto ci portano a privilegiare situazioni d'ascolto serie e attente. È diverso rispetto ad altre musiche sarde, che invece vengono cantate per far divertire la gente. Mario. Nessuno si è mai risentito per il nostro andare a cantare fuori, perché sanno che noi rispettiamo la tradizione, perché non ci hanno mai visto cantare in Subalcu il Miserere e la Novena e sanno che mai e poi mai canteremmo le cose religiose dove non si deve. Questi due canti si possono, oltre che in chiesa, cantare solo dove c'è la serietà del concerto, c'è qualcuno che spiega di cosa si tratta,
presenta le nostre tradizioni ad un pubblico che ascolta con serietà e non in una situazione di confusione e di divertimento. E poi abbiamo sempre rifiutato contatti con impresari e agenti di musica che ti fanno fare quello che vogliono loro e magari ti danno dei soldi, ma ti fanno svendere la tua tradizione. Un canto lussurgese. Giovanni, noi abbiamo fatto una cosa per il paese. Abbiamo continuato un canto originale della tradizione del paese e non a nostro piacimento. Secondo me, anche grazie alla nostra storia del concordo, è successo che qui in paese il canto religioso ha preso una piega talmente forte da superare come importanza il canto profano. Forse nel passato anche qui da noi c'era il canto a tenore, c'è a Seneghe, a Scano Montiferro, perché non doveva esserci anche qui? Solo che poi è scomparso, forse perché qui c'erano i salesiani con il loro grande istituto, mentre negli altri paesi non c'era una presenza così forte di preti. Da noi, come canto profano, è rimasto Savastorina, che ha qualcosa del canto a tenore, ma non è un vero canto a tenore e non si può ballare. Antonio, anche per me prima qui in paese si cantava tenore come a Seneghe, ma noi non l'abbiamo conosciuto. Gli anziani neanche, e quindi lasciamo stare questa cosa. C'era sicuramente, ma chissà quando. Mario, è lo stesso del canto a ballo. Noi non l'abbiamo mai sentito quando eravamo giovani e gli anziani non ce ne hanno parlato. Roberto, noi abbiamo fatto sempre di tutto per tenere le nostre tradizioni, rispettando il detto ad ogni bidda Susù. Ci accorgiamo però che intorno a noi, negli altri paesi, c'è una gara ad arrivare in televisione per farsi vedere e per questo scopo si inventano canti che non hanno e non ci rispettano, non rispettano gli altri. Futuro del canto. Giovanni, sì, se pensiamo da dove siamo partiti 30 anni fa, possiamo essere più che soddisfatti. Mario, in effetti possiamo dire che il futuro del canto a concordo di Santo Lussurgiu è in buone mani, perché abbiamo tanti giovani dentro la confraternita che hanno capito che cantare non è solo divertimento, che ci sono delle responsabilità e dietro a quelli di Santa Croce ci sono anche i giovani delle altre confraternite, del gruppo che si riunisce all'Addolorata e che da qualche anno si sta impegnando bene nel canto e nei riti dentro la confraternita. E poi ci sono anche dei ragazzi che stanno capendo che per cantare veramente a concordo a Santo Lussurgiu bisogna essere dentro una confraternita. Insomma, siamo ottimisti per il futuro. Antonio, e in definitiva è molto difficile che una persona piccola o grande che sia, che non è di Santo Lussurgiu, possa imparare o perlomeno acquisire l'anima del canto. È naturale che uno del posto abbia sicuramente quella marcia in più che serve per poter esprimere attraverso il canto lo spirito della nostra tradizione. Per questo non ci piace quando sappiamo che altri, in altri paesi, cantano i nostri canti. Come li possono cantare se non conoscono l'anima della tradizione lussurgese? Giovanni, Antonio, Mario e Roberto all'unisono. Possiamo dire in definitiva che abbiamo già raccolto molto di quanto abbiamo seminato 30 anni fa, quando abbiamo iniziato. Siamo ottimisti per la prosecuzione del canto a concordo a Santo Lussurgiu, perché abbiamo un bel seguito di giovani che continueranno a cantare, seguendo la tradizione e non stravolgendola. E di questo siamo sicuri. Es comente una famiglia che ha pesado sos fizzos, dosada sistemados, posigere sa erenzia. È come una famiglia che ha allevato dei figli, li ha sistemati per proseguire nelle generazioni. Simonetta, grazie. Grazie. Grazie Ignazio. Grazie a voi, grazie tantissimo. Sono così orgogliosa e commossa e grata a voi, amici miei. Grazie. Simonetta Sola, grazie davvero.
Grazie, che tra l'altro poi bella con questa chiusura sulla speranza di questo canto che continua con questi giovani che hanno acquisito anche la consapevolezza e responsabilità del canto. Grazie Simonetta, grazie Ignazio Macchiarella, grazie infinita. Allora adesso prepariamo insomma per il set per Elena Ledda. Io sono sempre molto felice insomma di poter annunciare il concerto di Elena Ledda, anche perché devo dire io sono molto orgoglioso di questa artista internazionale che noi abbiamo, internazionale perché nel mondo Elena Ledda è molto nota, ma proprio come artista sarda che porta, come dire, il canto della tradizione in una sua chiave e una tessitura musicale di rielaborazione più contemporanea, ma anche il canto, come dire, d'autore, ma che rispetta, come dire, quei moduli del canto identitario riconoscibile, insomma, alla nostra terra. Penso anche ai progetti musicali, le innumerevoli incisioni discografiche, il grande progetto ultimo di Lantias che racconta, insomma, molti mondi contemporanei. Intanto li vorrei applaudire, vorrei subito salutare Elena Ledda. Che bello ritrovarti. Io devo dire, veramente, soprattutto quando ci incontriamo fuori, ho avuto il piacere di incontrare Elena Ledda al Premio Bianca da Ponte a Caserta, ma anche a Loano, al Folkfest nel Friuli. Lì mi sento molto orgoglioso perché veramente vedo quanto apprezzano la nostra artista e quanto, come dire, apprezzano la nostra regione, la nostra cultura, la nostra lingua, i nostri suoni e la nostra musica. Quindi sono sempre molto molto felice. Stasera ci porterà soltanto in un piccolo spazio del suo enorme repertorio e lavoro. Tra l'altro senza Mauro Palmas alle mandole e al liuto cantabile, perché Mauro oggi aveva un impegno che aveva preso in precedenza, quindi non ha potuto assolutamente, nonostante sia rimasto veramente molto male per non essere qui stasera, ma avremo un suo filmato dopo. E stasera i compagni di viaggio sono comunque sempre poi quelli che da anni condividono il progetto musicale con Elena Ledda. Intanto Marcello Peghin alla chitarra, Silvano Lobina al basso, Andrea Ruggeri batteria, e poi certamente la compagna di sempre, l'altra voce, Simonetta Soro, che abbiamo appena applaudito. E adesso, visto che è tutto praticamente pronto, entriamo insomma in questo piacevole quadro musicale, nel repertori, nel canto e nella voce di Elena Ledda. Tanto grazie per questa serata, grazie per essere così tanti, grazie per aver condiviso con noi questa storia di amicizia. Siamo legati a Santo Lussurgiu, quindi a Giovanni, a Roberto, a Mario e Antonio veramente da tantissimi anni. E come hanno già raccontato tutti, abbiamo condiviso i palchi di tutto il mondo e anche dei più piccoli paesi in Sardegna. Oggi, per ricordare Giovanni, abbiamo pensato di iniziare con una canzone particolare, una canzone che è stata composta, la parte musicale, da un musicista spagnolo, invece il testo è stato scritto da Michele Pioledda. Si chiama Scetti Dui. Il ritornello è in campidanese, invece tutta la canzone è in lingua logudorese. È una ninna nanna al contrario, nel senso che Antonio e Michele hanno pensato che i bambini non hanno bisogno di essere accompagnati per dormire verso il sonno, ma hanno bisogno di essere accompagnati verso la vita. E siccome questa canzone dice spesso che manchi solo tu, se in questo mondo manca solo una persona, il mondo non ha colore, quindi tutti serviamo, e vogliamo proprio dedicare questa canzone con tutto l'amore che abbiamo a Giovanni. Scetti Dui. Pesavizzina
diele azulu, lasai stare su lentolu, cadi a sa bellezza, cadi negata sa vita, pesa e dai su sogno ischida, pesa e corre l'uno non timas, non perimita scrisi prima, pesa bibbia iscida e vai, in moi due manca scetti tui, pesa bibbia iscida e vai, in moi due manca scetti tui, manca sai non va bellezza, questo mondo non ha colore, pesa pizzine da pesa, che in suo socio spassa amore, in sospede spasso basso, in sas manos passi in dito, chi di guada in donzizzasso, tu e non ti ma soffritto, te sabi pia iscida e vai, in moi due manca scetti tui, te sabi pia iscida e vai, in moi due manca scetti tui. Sabi pia iscida e vai pizzina, in moi due manca scetti tui, cadi settata su mondo, con sa diele azulu, porta lude sopraffondo, su soleste in oriolo, itte danno si no danzas, si no danzas, ite dolo,
tu ebi mancas. Questo mondo è solo, solo, pesa via e scida e poi i moi due mancas e di tui, pesa via e scida e poi pizzina i moi due mancas e di tui, pesa via scida e poi pizzina i moi due mancas e di. Grazie. Grazie. Quante luci, quante voci si avvicinano ora a te, quanti suoni, quante mani che ora ti raggiungeranno. Tu, stretto ad una corda, ti dirai che non ti serve più quella paura. E tu, là, ti dirai che è vero, Dio esiste anche per gli ultimi. Quanta sorte, quanta morte che ci mischia questo mare, quanto male, quanto bene che non si sanno più distinguere. Noi, lontano, penseremo che non ci appartiene quella sofferenza. Lontano, qui, spettatori, ci sentiremo i re dell'indifferenza. E tu, là, sciolto da altre leggi, ti sentirai reo in terra di clemenza. Quante luci, quante voci che ci confonde questo mare. Canto lucis, canto vocis, funta costendiam dices tui, canto sonus, canto manus, quidam data via incuni, tui strinto a una puni, tasanai, ca non ti servi prusu, cusa di moria, e tu mia, già dannai, ca geta gata Deus, fina poi speus. Canto sorti, canto morti, chissà mestura costumari, canto mali, canto beni, chi non si conosci brusu, no su attesu, se usa crei, ca no è cosa nostra, custa sofferenzia, attesu in noi, spettadoris, se usa intendis reis, des indifferenzia.
terre clemenzia. Cantu lucis, cantu vocis, chi si confondi costumare. Grazie. Un altro lavoro che vogliamo dedicare veramente a Giovanni è un gioco che abbiamo condiviso per tanti anni. Ma davvero da tanti. Va bene? Sì. Liu, lidu, litre, cantè, canti, una vi, una lana, pisana, memecche, tundecche, sundecche. Pistirinchinu, mallumainu, zendo di longu, lingi pingiara sa bocci briogu. Gusto e sobrocco, gusto da morto, gusto da cotto, gusto da papaua, pistirinchedo, non di dalla sa. Manu morta, gali, deuti da posta, gali, deuti dalla sara, manu morta, bussinara. Pizzuru pizzuru cabodo, ammadamma luado de zangavini, a papau, vani vini, ugotto un moi. Da regalo sugo coi, un arancio belle mano, bella arancia e mura vera, bello sprighe contonera, bello sprighe dotto vista, dotte posto in costa lista. Su macione, su giarretto, sangione, de su gravetto, murgu e o posto in frisco, bobo faia, madama convidaia, madama luado. Pibri, dotto nisco, frasco, tabarasco, bessi minci moi, dea sutta dessa mesa. Babaiola, piga su libre, vai a scuola. Piga sane, de vai a sposai, babaiola, pronta volai. Luna, donami fortuna, donami dinai, vomi goiai. Luna, donami fortuna, donami dinai, vomi goiai. Maio betta, vai a castello, bittimi sanedu, vomi goia. Maio betta, vai. Serra, palasa, terra palasa, muro su doppi, muro su doppi, dotto sanotti, dotto sa di furia palasa e croccati. Serra, palasa, terra palasa, muro e babudu, se stimbriagau e mamma tua, puru. Baballotti, su chi essi da sonotti, su chi essi da dedi. Baballotti, Beh, mamma non c'è, ai nue, ai scalita, e le poi tapo simbula fritta, e pochine, possangione da beni marruccia, e pappa sinceda, dilliridi, e zaccamanedda, chi beni papai, uno billoneddu, già da partai, zaccamanedda, chi beni babai, uno billoneddu, da portai, uno billoneddu, pronta polai, zaccamanedda, chi beni babai, Anna e Maria Antonia Rutta Fontana e Maria Antonia Rutta Suludo, bacca mazeda con coi corrudo e bacca mazeda con corro spizzao, uno varigetto minciata abitao, uno varigetto con carrollata e facci bianca bottata con nao e facci bianca che mindulan frori e beni ucciati un frati minori e con una zorri a pissionissa a cadirioro a canta in missa e a carrugoccio guarda vacillai e gustavi pia desaccoiai e a chini Deus adonai e a uno chi deni dinai e a uno chi deni moneta cada da vestiri di ore de seda cada da portai a sobada vadai e du duru ai du duru dai a du duru di ti
tia, di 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 tia, soffriu de guddazia strangia, chi bendi sta castangia, chi bendi sta nucedda, suona sta campanella e suona da forti forti, suona da forti forti, chi si intenda da monti a monti, gruvetto, chi non di tocchi, pentu non di tocchi, ce ne sia, prega Santa Maria, di tia, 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 badaya, badà, badaya, badà, badaya, badà, la cruci porta l'udina, l'udina porta la cruci, la nuci porta lo criu, lu piccioni più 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 più, lu piccioni e me facci l'agnoni facci me, lu pulche du we fa lu pulche du mau bau, lu cate du bau bau, lui a tu facci miau facci lu yadu kikiri facci lu yadu, so bueno cavado, so bueno pana, badaya badà, badaya badà, badaya badà. Grazie. Grazie. Vogliamo in questa giornata di ricordi ricordare anche un'altra persona che non era sardo, ma ha scelto di essere sardo, Fabrizio De André. Lo ricordiamo con due canzoni. La prima è una sua canzone, Le Tre Madri. Io avevo tradotto questa canzone, mi pare nel 1995, per un progetto che si chiamava Canti Randagi. Era un omaggio dei gruppi di musica popolare italiani che traducevano le canzoni di Fabrizio De André nelle proprie lingue originarie. Io avevo scelto Le Tre Madri dalla Buona Novella, e invece quella successiva è una canzone che è dedicata ad Andrea, sì. Vedi che vengono tutti, gli nodi al pettine. Ci manca anche Andrea Parodi, infatti, per quello. È una canzone che abbiamo pensato a lui, nel senso che abbiamo preso spunto da una canzone galluresa, Palchino Torri, e invece di dedicarla al tempo abbiamo pensato di dedicarlo alle persone che ci mancano, quindi ci sembrava il modo più bello per ricordare Fabrizio De André, ma soprattutto dire quanto ci manca Giovanni Ardo. Quindi Le Tre Madri e Palchino Torri. Di tu non ses Fizu et Deus, ma beschi mori sede a Dio, di macodue no astento pabu, ma bruste te morinde mama. Troppas lágrimas, prangues María, solus immagine de una agonía, ischi in vida in sa terza die, su vizzudo torrare, lasciano spiangere sempre più forte, bracchino torrada, più stessa morte.
bruschi non penso, so sbrazzo slanzo e su fronte Isara non si fida sua chi vive ancora dai tu studiare dai ora in ora il fizzo è su sambene fizzo è su coro e chi diciamo da nostro sannore in sa fatica nessuno riso chi il cauno mago del paradiso promesse sfizzo vita morente t'appu portato inizia casi intragnas prima in suo seno e come in sarughe ti chiama d'amore gusto che mia no fisti stato fizzo ed sti ancora tenere pro fizzo meu Proite anche uomo su mare, in questa terra corsa il sole, sa un destino pezzo e male, serente a questa rena mia, poche se sono ste carrera, brincano ampare a sa ventana, a fare danza chi si spera, chi su chiesa del sacana, chi muove custana è mia. Palchino torri tempo andato, e te non torra spizzinia, soprano cori mio palituto, come in filo passaggi dia, palchino torri giovani buono, palchino bala di simbruna, e non si intende più lo sono, sopra le stanze non vedo.
ti ho messo ho giocato la luna in una notte niente e pino forria de pala sa fortuna e ranchi di mele mallassao e proite calupetta scarta siccome non posso giocare signore spada smagliarza e te mi viene se trampare si perdonano più che stue qualche nottore tempo andato e te nottore spizzinia sopra l'orio me ho perduto come dire a passaggi di si apre si pagherà paghetti do in mezzo ai mare pianta un arvure prome arvure rughe paghe mi dà che una mirata e un ombredomo si apre si pagherà paghetti do in mezzo ai mare pianta un arvure prome arvure rughe paghe mi dà che una mirata e un ombredomo si apre Simonetta Sora, Marcello Peghini, Silvano Lovina, Andrea Ruggeri. Grazie, grazie. Elena Ledda. Grazie. Grazie alla comunità di Santo Lussurgio. Grazie Antonio, grazie Mario, grazie Roberto, grazie Giovanni. Grazie. Grazie Elena Ledda. È stato veramente un privilegio avere potuto sentire la voce di Giovanni per tanto tempo e di godere soprattutto del suo sorriso. Grazie. Adesso abbiamo, dal punto di vista musicale, insomma, quasi concluso. C'è una bella cerimonia che metterà insomma un po' la parola fine a questo nostro incontro. Però prima vorrei avere sul palco, se fosse possibile, visto che insomma abbiamo parlato tante volte della comunità, dell'amministrazione comunale, il sindaco Diego Loi. Per dirti ancora grazie per aver voluto con la comunità insomma di Santo Lussurgiu organizzare questo appuntamento che ha visto insomma tante occasioni di ripercorrere emozioni, ricordi, ma anche tanta bella musica. E quindi ancora grazie Diego, grazie davvero, grazie infinite. Buonasera a tutti. Insomma, avevamo pensato a suo tempo una serata come questa, spero che sia stata, insomma, che abbia restituito un po' quello che era nella nostra immaginazione di raccontare a Santo Lussurgiu questo avvenimento, quindi speriamo insomma di esserci riusciti, poi ce lo direi tu. Beh, io direi di sì, insomma, una insieme molto, molto forte di emozioni e quindi intanto devo dire grazie alla famiglia per aver consentito questo momento, insomma, così forte ma anche così delicato e grazie quindi a voi, ringrazio te assieme ad Elena con cui abbiamo qualche mese fa iniziato questa chiacchierata e vi dico grazie quindi a nome di tutti gli artisti, di tutto lo staff
di tutti coloro che insomma hanno voluto condividere questo momento, perché quando si toccano le corde così profonde dell'anima, del cuore, delle emozioni di una persona che insomma era amico, lo è stato per tanto tempo, ma che ha rappresentato la comunità, quindi il sentimento che la comunità oggi ha vissuto grazie a questa iniziativa, grazie a voi, credo che sia l'omaggio più giusto, più opportuno, e che credo che nell'interpretare appunto il sentimento della comunità fosse giusto e opportuno dare a distanza insomma di qualche tempo e con tutto l'insieme rocambolesco che questi anni ci hanno riservato in termini di distanza. A Concordia, a partire dal nome, è stato veramente celebrare l'amicizia, lo stare assieme, quella sintonia che ha insomma caratterizzato la storia di Santo Lussurgiu legata al canto a concordu, e che insomma credo che oggi più che mai sia quello che volessimo celebrare, una persona che ha rappresentato e rappresenta e rappresenterà la comunità, e che nella sua prosecuzione, per questo mi piaceva iniziare con un saluto a Su Concordia e Su Rosario, e che nella prosecuzione, l'avete detto voi, rappresenta il futuro e la prospettiva della comunità. Pertanto grazie veramente a tutti. Adesso tu hai pensato anche di segnare questo momento conclusivo anche con un piccolo segno, un piccolo omaggio, e quindi io ti invito a chiamare sul palco le persone che saranno. Sì, intanto insomma... se sale Su Concordia e Su Rosario, mentre salgono approfitto per salutare insomma tutti coloro che sono presenti oggi, intanto la comunità che ha presenziato e presenzia fino a questo momento così numerose, le istituzioni presenti, insomma le amministrazioni, in particolare di Castelsardo e Bosa, anche il vice sindaco è presente qua. Ringrazio Sua Eccellenza il Vescovo di Alghero Bosa per essere e per continuare a stare qua con noi. Abbiamo pensato sempre nell'idea che l'amministrazione provi a interpretare il sentimento della comunità. Abbiamo pensato e riflettuto, insomma qualche anno fa avevamo celebrato effettivamente la data del quarantennale. Quest'anno, in questo momento così speciale, abbiamo pensato insomma di dare un simbolo per ringraziare Su Concordia e Su Rosario per l'opera che è stata fatta da oltre 40 anni e che continuerà per tanto tempo ad essere fatta, e quindi a Su Concordia e Su Rosario, in segno di profondo riconoscimento per l'importante opera svolta da oltre 40 anni di tutela, valorizzazione e divulgazione delle tradizioni e della cultura del canto a concordu del nostro Paese. Pertanto grazie. E poi, insomma, così chiudiamo veloce perché la serata è stata abbastanza lunga. Inviterei Piero e Ilaria, se hanno piacere di venire un attimo. Insomma, volevamo lasciare... Ringraziandole ancora per la disponibilità, insomma, lo dicevamo, quando si entra nella intimità è sempre molto, come dire, non dico pericoloso, però bisogna stare sempre molto attenti, e quindi questo ci siamo riusciti. Consegno questa targa a Ilaria e Piero per, insomma, come simbolo di ricordo della memoria di Giovanni. Io, siccome avevo chiaramente paura di fare delle gaffe, mi sono scritto 2 cose che volevo dire nel consegnare questa targa, per sostanzialmente ringraziare coloro che mettono a disposizione la propria arte in generale, la propria sensibilità, la propria individualità nei confronti degli altri, nei confronti in questo caso del paese, perché a questo punto si cambia una dimensione, cioè è come se la persona non fosse più
solo ed esclusivamente della sua famiglia, delle sue, come dire, diretti amici, ma diventasse il patrimonio della comunità. E questo è un po' il senso con cui abbiamo pensato fosse giusto ricordare la figura di Giovanni, perché Giovanni ha fatto della sua vita un dono al prossimo, a partire dalla sua tanto amata famiglia e alla sua tanto amata Sant'Ursurgiu. Perché Giovanni, con la sua discrezione e riservatezza, che mi piaceva molto, quando sminuiva anche concerti importantissimi in tutto il mondo, abbiamo fatto una cosettina, era sempre un po' così, non ricordo questa sua caratteristica, però della sua discrezione e riservatezza, con la sua discrezione e riservatezza, è stato in grado di rappresentare il più intimo sentimento della identità della nostra comunità. E perché con la sua arte, veniva raccontato prima, lo diceva bene Mario, si parla di arte, l'arte in tutte le sue sfaccettature che lui rappresentava, ha contribuito a diffondere il nome e la conoscenza del nostro paese in tutto il mondo. E perché questo è un po', diciamo, forse la sintesi più profonda che ci piace ricordare, con la profondità della sua voce continuerà a fare vibrare le corde più intime dell'anima della nostra comunità. E quando capita questo, quando questo succede nelle varie situazioni, nelle comunità, nei paesi, quando si riesce a far vibrare quindi le corde più intime dell'anima, come ha fatto per la comunità di Sant'Ursurgiu, significa che si diventa eterni. E questo è il messaggio che volevamo dare nel ringraziare tutti quanti voi per questo momento così profondo ma così importante. Lo dedichiamo ai figli, lo dedichiamo ai familiari, lo dedichiamo a Su Concordo e Sul Rosario, lo dedichiamo, io dico, alla comunità, perché quando la comunità partecipa anche come ha partecipato oggi, è evidente che il sentimento più profondo è quello che era giusto cogliere ed era giusto ringraziare. Pertanto, insomma, questo è il nostro piccolo modo di ricordare una figura così importante, un amico e una persona che nella storia rappresenterà sempre la nostra comunità. Pertanto grazie veramente a tutti. Grazie Diego. Grazie davvero alla famiglia, Su Concordo. Bello aver ricordato così Giovanni in questo modo. E vogliamo anche chiudere con un'altra occasione per segnare davvero un'altra testimonianza. Sarà l'ultima cosa che proponiamo stasera, nel senso che c'è un cantore di Cuglieri, Giuseppe Bosco, che tutti voi conoscete, che ha preparato un sonetto per Giovanni, ed è bello, insomma, chiudere così con lui. E poi vi lasceremo, insomma, questa anticipazione del film di Mare Miniere, belle immagini che riprendono ovviamente il lavoro nel progetto Mare Miniere con Su Concordo e Sul Rosario, con Giovanni, con tutto quello che avviene dentro questo grande laboratorio musicale, luogo di incontro, luogo di viaggio che è Mare Miniere. Quindi, se fosse possibile, intanto chiedo ai tecnici di preparare subito il microfono. Giuseppe Bosco. Buonasera a tutti. Ringrazio gli organizzatori di questa meravigliosa serata per avermi dato questa opportunità. Devo leggere perché la memoria può vacillare. Tu e non sei morto, Lucas che aurora in sos momentos de su tempo bello, de sos amigos fusti su modello, con tutto noi tu e vives ancora. Come a desego de gusto cancello, bel su ritratto d'ou, e noi sin fora immeritatamente, ma ad ogni ora su coro es contegus in savello. Ai, o durare tu hai visto troppo uomo,
tu eghi mai a stento con tierra, cagnorasti brigas e chimentos. E noi il bios, sì, ma discontentos, in questo mondo che è stata una guerra, dove ognuno sghiera padrone, ferocemente, a ferra a ferra. Giovanni, prega la tua Maria per suo perdono. Grazie. Grazie a te, grazie mille Giuseppe. E con Giuseppe io approfitto per dire ancora una volta grazie a tutta l'amministrazione comunale, davvero grazie alla comunità di Santo Lussurgiu, grazie al sindaco, ma a tutta l'amministrazione, e voglio ancora ringraziare per la sua presenza, Sua Eccellenza, il Vescovo della Diocesi di Alghero Bose, Signor Mauro Maria Morfino. Grazie davvero per la sua presenza. Voglio ringraziare molto Giampaolo Mele, Ignazio Macchiarella, tutti gli artisti che si sono alternati su questo palco. Grazie infinite a Concordu e sul Rosario di Santo Lussurgiu, grazie infinite a Antonio, a Roberto, a Mario, grazie alla Proloco, grazie alla Fondazione Imnos, grazie all'Associazione Custos, grazie infinite anche a Elena Ledda Vox, all'Associazione Imprenta, sarà Radio Televisione Sarda, canale 79, che trasmetterà uno speciale importante insomma, di questa serata. E adesso io veramente ringrazio molto insomma, per avermi voluto coinvolgere al sindaco, su Concordu. Ricordiamo ancora, poi sempre in su coro, come dice anche lo slogan, insomma, di questo, il sottotitolo di questo nostro incontro di stasera. Quindi grazie davvero a tutti voi e grazie Giovanni. E ubiu su concerto a Concordia, sempre in su coro dedicato a s'anima nobili de Giovanni Ardu, torrausu grazias a tutti i schianti partecipau, a chi ne ha presentato Ottavio Nieddu, a s'amministrazioni comunali e a su sindico Diego Loi.